Eccoci qua per una cosa che voi secondo me aspettavate da molto tempo. Io forse da più tempo di voi. Così mi sono detta, via, lanciamoci in questa avventura. Ho già levato la mia bolla. Apriamo, cosa ci sarà mai qua dentro? È pesante tutto da un lato. Sto tagliando il cartone, mi sa, ma va bene comunque. È apparso Boodles, come avete potuto notare. Oh sì, il pluriball grosso, me ne mancava un po', giusto? Mettiamolo per terra, tanto è uguale. E poi ci passi sopra e la scoppietto, il brutto. Chi vuole un catalogo GoPro? Maiale! Chi vuole un catalogo GoPro? Anche per la tipa dietro, ovviamente, cioè. Tanto mi è parso già di notare che gli uomini preferiscono la tipa dietro al tipo davanti. Quindi non si presenta alcun gay in questo negozio al momento. GoPro HD Hero 2. Ne abbiamo 5, 2 sono Motorsport Edition e 3 sono Outdoor Edition. La Surf Edition direi che in Voghera provincia e dintorni non interesserebbe a nessuno, di conseguenza ho preso queste qua. Sì, mi dicono di stare ferme, di fare un momento di pausa. Vabbè, adesso vedete qualcos'altro di interessante da farvi vedere. Chi vuole gli adesivi GoPro? Sono sforzati. Who wants adesivi GoPro? Sono troppo belle. Pam! Comprate GoPro. Be a hero with your fingerboard videos or other videos. Is not important. Per maggiori info, per eventuali oggetti, se voi avete già GoPro io posso ordinarli, di conseguenza insomma fatevi sentire, io sono a vostra completa disposizione anche oggi come rivenditrice GoPro insieme a Udolz. Anche lui vi saluta e vi dà appuntamento al prossimo unboxing.